Non guardarmi Non guardarmi con occhi così fondi Potrei smarrirmi in così fitta trasparenza Dove le parole perdono fonemi Le frasi significato Le preghiere liturgica tesinenza Dove le prospettive abbandonano I loro punti di fuga E orfano di ricordi Ogni pensiero si condensa fatalmente In un'inezia Perché il presente smette di accadere E sopravvivere si fa così meschino Che le certezze crollano Le aspettative si disfano E le opportunità divengono viltà inaudita Al solo immaginarle Perché una sete di inappagata dissoluzione Prende il posto dell'idea stessa di ingerenza E sparire non m'è più di alcun dolore Grazie a tutti Grazie a tutti